Conosci i tuoi campioni. Vent'anni di carriera, dodici squadre e una certezza. Il gol. Andy Cole, nato in Inghilterra nel 1971, è stato uno dei più prolifici attaccanti del suo paese. Cresciuto nell'Arsenal, esplode al debutto in Premier League segnando 34 gol con il Newcastle. La sua carriera, però, svolta nel gennaio 1995 con il passaggio al Manchester United. Qui Cole forma con Dwight York una coppia perfetta, i Calypso Boys, che trascinano i Red Devils. Se ne va Dwight York, attenzione, il dribbling su Peruzzi e Cole è gol. Gol. 3-2 per il Manchester United. Con lo United vince cinque campionati, due FA Cup, una Champions League e una Coppa Intercontinentale. Passato al Blackburn nel dicembre 2001, Cole inizia un lungo peregrinare che lo vede cambiare otto squadre in sei anni, fino al ritiro nel 2008.